La livella sarebbe che lo strumento che usino i muratori per livellare i muri. Dunque, ogni anno il 2 novembre c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuna l'è da fa' che sta crianza, ognuna ha da tre chi sto tazzire. Ogni anno puntualmente in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza anch'io ci vado e con dei fiori adorno il logolo marmori e si vicenze. Stando mi è capitata un'avventura, dopo di aver compiuto il triste omaggio madonna e se ci pensi che ho paura, ma poi facete un'anima e coraggio. Ho fatto questo, statevi a sentire. S'avvicinava allora dalla chiusura, io e Toma Toma stavo per uscire buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovico e di Belluno ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'undici maggio del trentuno. O stemma che ha corona in coppa tutta, sotto una croce fatta e lambatine, tre mazzerose, con una lista allutte, cannele, cannellotte e sei lupini. Proprio attaccata a tomba di sto signore, c'è stata una tomba piccerella, abbandonata senza manco un fiore, per segni solamente una crocella, e in coppa croce appena si leggeva esposito il Gennaro nel turbino, guardando la coppina mi faceva sto porto senza manco un'olumina. Questa è la vita che a me pensavo, chi ha avuto tanto e chi non aveva niente. Sto povero marone si aspettava che pure al lato mondo era paziente. Mentre fantasticavo sto pensiero si era già fatto quasi mezzanotte, e i rumanetti chiusi, prigionieri, morti e paure, annanzi ai cannellotti. Tutto hanno tratto, che veca lontano, due ombre avvicinarsi a parte mia, pensai sto fatta a me ma pare strana, sto riscitato, dorme, o è fantasia? Ata che fantasia, ero marchese, co tuba, a caramella e coppa strana, chi l'ha da presa e il suo brutto arnese, tutto fatendo e con una scopa a mano. E quindi certamente Don Gennaro, ho morto il poverino, lo scopato io, in testo fatti non ci vedi chiare, sono morti a servire una chiesa ora. Ma, potevano stare a me qua sulle palme, quando un marrochese si affermava le botte, sa vota, e tomo, tomo, calmo, calmo, dicette a Don Gennaro, giovanotto, vorrei sapere da voi, vile carogna, con quale ardire, come avete osato, di farvi seppellir, per mia vergogna, accanto a me che sono un blasonato. La cassa è cassa, e va si rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura, la vostra salma andava, si inumata, ma seppellite nella spazzatura. Ancora oltre, sopportare non posso la vostra vicinanza, puzzolente, fa dopo quindi che cerchiate un fosso, tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, non è colpa mia, io non l'avessi fatto, questo tuort, mia moglie è stata a fare sta fessaria, io che potevo fare, io ero morto, se io fosse vivo, va a fare i contenti, pigliasse la casciolella, che è qua tossa, e proprio voi, in questo momento, me ne trasessero in dena da fosse. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato, avrei già dato piglia alla violenza. Fammi a breviglia a sta violenza, a verità Marchese, mi sono scucciato e te sentì, e si perde la pacienza, mi scorda che sono morto e sono ammazzato. Ma chi ti grida adesso, non ho Dio, caddinto vuoi capire che siamo uguali, morti sei tu e morti soppur io, ognuno come è nato e tale e quale. Lurito porco, come ti permetti, paragonarti a me che ebbi Natali, illustri, nobilissimi e perfetti, da fare invidi a principi reali. Tu qua Natale, Paschia Epifania, dobbiamo mettere in capo in da cervella che stai malato ancora in fantasia, a morto sai che re è una livella, un re, un magistrato, un grand'uomo, tra senni sto cancello ha fatto punta che ha perso tutta la vita e pure un'uomo, tu non ti hai fatto ancora chi sto punta. Perciò, stamme a sentì, non fu restiva, soppurte ma vicino che ti importa, sti pagliacciati fanno sole viva, noi siamo serie, a parte di ma morto. Porca miseria.